10 5 4 3 2 1 vai 50 sinistra 2 20 destra destra 3 40 alla ringhiera sinistra 2 chiude per destra 3 e 50 destra 3 più 50 sinistra 4 chiude 3 100 a rail destra 3 150 shi kang entri a sinistra alla ringhiera sinistra 3 per destra 3 meno per sinistra 3 20 20 destra 3 meno per sinistra 4 per destra 3 gira poco 3 gira poco e 30 destra 3 per sinistra 4 per destra 2 chiude 2 chiude 50 50 sinistra 3 meno gira 40 destra 3 meno ripeto destra 3 meno per sinistra 3 meno 100 shi kang entri a sinistra 20 alle betulle destra 3 e destra 3 meno sporca per sinistra 3 e 50 sinistra 4 più 4 più per destra 5 per sinistra per destra 5 meno 50 destra 3 lunga 70 al sasso sinistra 2 più 2 più rotta balla e sinistra 4 50 destra 5 meno 50 sinistra 4 20 destra 2 destra 2 70 mossi destra 4 no per sinistra 3 sporca 30 destra 2 meno chiude per sinistra 5 per destra 2 sporca doppia chiude la seconda 20 sinistra 4 per destra 2 meno 2 meno per sinistra per destra 3 meno 30 sinistra 2 più no per sinistra 2 per destra 4 alla pianta chiude 2 alla pianta chiude 2 qua per sinistra 4 50 destra 4 chiude il rosso 4 chiude il rosso per sinistra 2 più per destra 3 meno occhi interno per sinistra 4 per destra 2 più in sinistra 2 doppia su ponte 50 sinistra 3 più sì per no per sinistra 4 per destra 40 a rosso destra 2 per sinistra 6 70 sinistra 4 sì ho io sinistra 4 sì 50 sinistra 3 più sì sinistra 3 più sì 50 a rosso sinistra 2 sì 40 sinistra 3 meno doppia 3 meno doppia per destra 3 per destra 4 30 e a ride destra 3 doppia vicina per sinistra 4 per sinistra 4 per sinistra 4 per destra 3 più per sinistra 4 occhio esterno 50 destra sinistra 6 20 e destra 6 30 a rosso destra 2 più 2 più a rosso lo vedi qua per sinistra 4 meno per destra 2 per sinistra 3 meno sì 30 sinistra 4 per destra 4 20 e a rosso sinistra 3 più stringe sinistra 3 più stringe a rosso per destra 3 per sinistra 4 per destra 3 meno 20 a rosso destra 2 2 a rosso per sinistra 2 chiude per destra 2 per sinistra 3 più per destra 4 per sinistra 5 20 a rosso destra 2 più 2 più qua sinistra 4 per destra 3 meno meno per sinistra 3 per destra 3 meno per sinistra 3 per destra per sinistra 4 40 e a rosso destra 2 a rosso destra 2 qua è per sinistra per destra 5 20 e sinistra 2 più sale per sinistra per destra 3 e destra 2 più 3 e destra 2 più per sinistra 3 meno per destra per sinistra 3, meno meno destra per sinistra 4 per destra per sinistra 3 per destra 4 per bivio bastardo, attenzione sinistra 3 meno, stai sotto per destra 2 lunga, gira sinistra 5 70 destra 2 più 2 più 20 sinistra 3 per destra 3 meno per sinistra 3 meno meno 20 e a rosso destra 2 per sinistra 2 chiude 2 meno al legno chiude 2 meno al legno ripeto lo vedi qua per destra 3 più 40 destra 2 e sinistra 4 per cartello destra 3 occhio interno 20 destra 3 più lunga per sinistra per destra 3 lunga 3 lunga per sinistra 4 per destra sinistra 20 alla ringhiera sinistra 3 meno lunga 3 meno lunga alla ringhiera fino a rosso destra 2 torna a rosso 2 torna 20 sinistra 4 meno per destra 4 20 e sinistra 2 sinistra 2 per destra 2 più per sinistra 4 meno per destra per sinistra 3 meno rail 40 sinistra 2 apre 4 2 apre 4 per destra 4 doppia chiude la seconda chiude la seconda per la rail sinistra 3 per destra 5 40 alla betulla alla betulla rosso destra 2 meno 2 meno alla betulla rossa per sinistra 4 per destra 4 sinistra 2 e destra 3 più per sinistra 4 lunga il destra 3 40 destra 3 40 ripeto sinistra 3 chiude molto re chiude molto per destra 5 50 destra 3 per sinistra 3 meno per destra 2 più per sinistra 4 20 sinistra 3 più 20 sinistra 3 per destra 3 più doppia 20 e a fine muro sinistra 3 3 fine muro per destra 3 meno meno gira meno meno gira 50 destra 5 per sinistra 5 sì per destra 3 per sinistra 3 si sporca 3 si sporca per destra 4 per sinistra 3 sporca per destra 2 sporca gira 2 sporca e gira per sinistra 3 più per destra 5 40 sinistra 5 30 destra 4 per sinistra 3 meno per destra 2 più 40 40 sinistra 2 per destra 4 20 destra 3 più sì di sinistra 3 più per destra 4 meno no 20 a rail destra 2 più 2 più a rail per sinistra 2 più per destra 3 per sinistra 4 meno lunga 20 destra 3 più 3 più per sinistra 4 per destra 2 torna 2 torna 40 e alla ringhiera sinistra 2 più 2 più alla ringhiera 30 sinistra 3 più 50 fine 36 bravissimissimo all'inizio la volle